Let's go! Allora... Ah ti ci sei seduto su, eh vabbè Facciamo questa entusiasmante partita con Roger Praxis Grazie mille per il consiglio Quindi coesione, dopo... I can play you And then Super Santoro And after I have to go... To have dinner No, ti ho detto che devi prendere Catarina Che pezzo Ma guarda guarda Che scafo Dopo cambio Prendo Kunimitsu And then a dash No, pezzo No, nu ved Standards Non vedertà No, invece Ah, Roger Fraxes. Roger Fraxes. Nice. Nice. Come mai... Come mai predilige PC? No, in realtà gioco sia su PlayStation che su PC. Bravissimo. Gioco su PlayStation e su PC, ma il PC fa diminuire il lag, cioè lo riduce al minimo. Però sfarparla molto di più. Ci sono un sacco di picchi in avanti e indietro che... ...sometimes the PC is not... ...it's not doing good because of the... ...uh... ...I mean the... ...some spikes... ...overquill. The PlayStation is a bit slower... ...but there are not so many spikes, so you know... ...that you will be... ...with that situation more or less... ...all the time. ...dice. ... Bravo Roger, sei migliorato. Oh, bello. In view. Attenzione. attenzione let's try ma David Nin ha giocato giocherà a Roma nel prossimo torneo comunque non è proprio sparito, sta solo molto impegnato quindi nice bravo quindi tornerà bravo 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 oh che bello ha lagato porcaccia la miseria stupato comunque lo rivedremo sicuramente we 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 will see David Nin again thank you for being here all of you thank you so much for being on my stream much appreciated I have first three after this and then I'll go to have dinner thank you so much grazie Salvatore Panino yeah yeah nice nice Grazie a tutti. Sta laggando come Roger Maxis e Ilo Switch. Ti fermo. You shall not pass. I want you to do, yeah, I don't know, I don't know, but when I'm winning Roger Maxis invents the lag, bravo. Ilo Intimata. Ilo Intimata. Ilo Intimata. Ah. Ma perché? L'ho provato. Niente, online, cioè mi ha fatto dei spike, pazzeschi. Pazzeschi. Yeah, I don't know rollback, but too many spikes. Eh, forse è la tua connessione di meraviglia. Eh, vabbè. Grazie. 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 o o nice bravo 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 Sceglie poco Ok Pam, pam, pam Ma ha fatto, ma muori, tu hai questo lag My friend is lagging What is Psycrush now Nice Peace Bravo Roger, sei migliorato A te due pari Tutu Very good games Anyway, even if it's a bit laggy sometimes Punto svaco Punto svaco Bravo Roger, sei migliorato Bravo Roger, sei migliorato No I'm Using wall To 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 grazie roger in più oh hai premuto nice ouch what peccato che avevo fatto una bella cosa what's a pity my bad what good games bravo roger sei migliorato ok so i will play good games i will play cohesion if he's still there bravo nove a due ok cohesion i'm going to ok ok